Ho trovato! Userò i tre anelli tutti insieme! E lo terra-mare! Scatena me l'avento! Capitano, che succede? Guardate là! Una montagna gigante che spunga nella maglia! Allerta, pirati! Un giro ha solo levato il fondale del mare! Quello è il punto esatto dove si trova il... Monte Boom, pirati! Il Monte Boom, il supervolcano sottomarino! È stato buono e tranquillo per secoli e...